Ok, perfetto. Ok, perfetto. Ok, perfetto. E morire! Io andavo Marlowe! C'è chi ti be? Non contano tutti su di me. Non contano su di me. Tutti quanti. Io ti amo. Benvenuto in famiglia. Io ti amo. Forza, non morire proprio ora. Hai del lavoro da fare. Dove... dove mi trovo? Che diavolo? Basta sonnechiare, dormiglione. È l'ora della pappa. E poi? Chi siete? Dov'è mia? Mangia. È buono. Non distinguerebbe il cioccolato dalla merda. Ehi, Luca! Questo! Dannazione, vecchio non di nuovo! Spostati, Margherita. Il ragazzo ha fame. Deve mangiare la sua cena. Su, giovanotto. Apri la bocca. Non mangia, Jack! Non mangia! E udì la cazzo di bocca! Mangiali! E battene via di qui! Sei un figlio di puttana! È incredibile! Tu, figlio di puttana! Non mangia, non mangia! Questa deve essere una cena d'applico speciale. Avanti, mangia. Andiamo! Maledizione! E' ancora quel poliziotto! Schifosi! Magiali! Tornerò presto per te! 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 Grazie.